Aspetta, perché questo microfono mi tira giù tutto, mi spinge giù. Dove eravamo rimasti? Dove eravamo rimasti? Allora, un video diverso dal solito, abbiamo i telefoni in mano perché abbiamo degli appunti, così ci possiamo ricordare. Scrolliamo TikTok. Questo è un video di... Video denuncia. Video denuncia, è vero. È un video intanto in italiano, la nostra lingua madre, che così non ci scordiamo. Ed è un video nel quale nel quale festeggiamo i nostri 6 mesi a Zonzo, senza una casa. Eccoci qua. E Quindi un video, uno special. Uno special. In piena, diciamo, come si dice? In pieno spirito americano, da stand-up special. La festa del grazie. Festa del grazie. Festeggiamo 6 mesi di mesi? viaggio permanente. 6 mesi di viaggio forse semi-permanente o permanente. Comunque sono 6 mesi, ragazzi, che stiamo in giro senza... E che te pare che non c'era il muezzin preciso? Che ora è? L'1-10. L'1-10? Vabbè. Canta il muezzin. Chissà se effettivamente è un problema anche, per esempio, dei film o delle serie TV in Turchia. Noi stiamo vedendo delle serie TV in Turchia. E non si sentono i canti. Effettivamente, chissà se quando c'è il muezzin stoppano la registrazione anche dei film. A meno che non lo vogliono prendere, penso proprio di sì. Beh, sì. Finito. Forse durato 4 minuti. 4 minuti il muezzin. 4 e Vabbè, li mezzo. tagliamo questi. Dicevamo, sono 6 mesi che siamo senza casa e abbiamo lasciato casa nostra con un biglietto di sola andata per la Thailandia. E quando diciamo che siamo senza casa significa che proprio non l'abbiamo, cioè No. abbiamo l'affitto, il contratto ci è scaduto e si è concluso un percorso di vita, il quale forse diremo di più. Vuoi dire di più? Sì. Forse più in là. E quindi abbiamo deciso di partire, che Sì. è una cosa che volevamo fare da un po' di tempo e niente, questo è stato il momento, si è presentato il momento e abbiamo detto adesso mai più. Esatto. E eccoci qua. Noi abbiamo raccolto un po' di domande che voi fan ci avete fatto, soprattutto su Instagram. E quindi adesso vorremmo noi rispondere a tutte queste domande che voi fan ci avete fatto. No, non fanno così gli influencer, gli fanno le domande. Questo è tipo... Ce le siamo fatti da soli. Tipo The Wire, no? Che ci sta quello su Google che scrive che deve rispondere alle domande fatte più frequentemente, esatto. no? Noi ce le siamo autofatte queste domande. Quanti anni ha Carmine? Esatto, tutte queste cose qui. Comunque no, a esempio. parte gli scherzi. Comunque, se avete domande scrivetele nei commenti. Sì, dai, fateci delle domande, qualcuno di voi followers. Allora, partiamo con ordine, allora. Presentiamoci. Siamo Roots Remotely. Roots Remotely è il nome del canale che è creazione di Elena. Io lo trovo molto catchy, che ha la RR. E rappresenta un po' la nostra filosofia, no? Di non avere radici, fondamentalmente. Sì. E Carmine, Elena. Si pronuncia Carmine, vabbè, gli italiani lo sanno. Ci avete conosciuto, insomma, e quindi, come Elena ha detto, abbiamo lasciato i rispettivi lavori, di cui se vi interessa possiamo poi dirvi di più in un altro video, magari. Indovinate che lavori facevamo? Esatto. Dalle facce, anche questo è un altro gioco televisivo, come si chiama il programma? Però se lo sapete, no, solo se non lo sapete, indovinate, se già ci conoscete lo sapete, non lo spoilerate. È facile poi. E quindi insomma sì, dai, alla fine quello che è questo, no? Quindi siamo partiti come tanti fanno per cambiare, perché c'eravamo un po' stufati, volevamo un po' vedere com'era. Da un po' di tempo questo poi, esatto. Perché poi noi avevamo già programmato di viaggiare, poi c'è stata la pandemia e ecco fatto che si è bloccato tutto e quindi abbiamo dovuto rimandare di anni questo viaggio. Esatto, quindi finalmente l'abbiamo fatto, che coincide un po' col nostro viaggio di nozze. Esatto. E quindi praticamente volevamo un po' tirare le fila di questo discorso dopo 6 mesi. Innanzitutto non credevamo di riuscire ad arrivare a 6 mesi in giro, quindi questo è già un grande traguardo ed è la ragione per cui questo video esce come special intervallato, perché comunque ci sono tanti altri posti che abbiamo visitato e che vedrete nel corso del tempo. E volevamo farlo uscire un po' subito, quindi sarà anche montato un po', cioè, un po' veloce. Il video esce 6 mesi precisi dopo la nostra partenza. Esatto. 8 gennaio, 8 luglio, sì, quindi il video uscirà insomma, intorno a quella data. Lì. Punto primo. Allora, punto primo era cosa questo, significa non avere era una casa? l'intro. Quindi punto 2. Cosa significa non avere una casa? Punto Carmine, come ti senti a non avere una casa?
Per me la casa è... Sei tu, amore mio. Va bene. Però per me la casa significa al momento avere quelle 4-5 cose di riferimento che entrano dentro uno zaino. Comunque andate a rivedervi il video del backpacking su come abbiamo fatto il nostro zainetto. E dove stanno quelle 4-5 cose? Che i nostri amici Claudio e Federica possono... Ciao, salutiamo, possono confermare. Abbiamo solo uno zaino. Un zainetto Non ne abbiamo nascosti altri. da 8 kg. Esatto, L'avete a visto testa. il video, andatelo a recuperare. Che erano 6 all'inizio. E quindi ecco, per me non avere la casa al momento sì, è non avere una casa fisica, effettivamente... Siamo a registrare, sì, non è che intanto si è spento. Andiamo a vedere. E non avere una casa fisica effettivamente, una casa nel senso canonico del termine, spaventa, se vogliamo dirla tutta, insomma. Ma al contempo è anche libera, direi, è un sentimento di spavento e di libertà. Sì, E quindi avere quelle completamente. cose che noi ci portiamo e ogni volta, soprattutto Elena, organizza nelle varie stanzette che prenotiamo e le trovi lì, il spazzolino, trovi il computer, trovi magari, non so, la saponetta. Anche io stavo dicendo la saponetta. E, insomma, ti riportano quel concetto di casa, no? Una casa un po' in movimento, no? Una casa Sì, mobile. sì. Quindi... Cioè sono gli elementi fissi in un movimento costante, Sì. continuo. E quindi quelli aiutano, secondo me, Questo è vero, questo è il vero. non avere una casa. Questo è vero. C'è anche da dire però che, diciamo, c'è questa sensazione di instabilità un po', quindi essere sempre di passaggio in un posto. Cioè a volte ti piacerebbe quasi rimanere un po' più a lungo e dire però qua mi trovo bene, quasi quasi rimango, però poi insomma sei sempre in viaggio e quindi non ti fermi poi di fatto, insomma. No, quello sì, quindi c'è un po' di instabilità in questo, però ecco appunto io dipende un po' dai giorni, alcuni giorni la vivo meglio, alcuni giorni la vivo peggio, ma penso come un po' tutti, insomma, Sì. no? Credo. C'è chi si stanca della routine, noi ci stanchiamo molto della routine, comunque quindi ci piace questo lato, diciamo il fatto di cambiare ci piace. E poi di fatto è una routine anche il cambiare, Esatto, no? è una costante, È la quello che routine cambi del sempre. cambiare. Esatto, anzi che filosofo. e però diciamo è anche comunque un po' stancante, Sì, questo sì. è da dire. Quindi quando hai una casa sai che quella è casa tua, torni, hai le tue cose, sei stanco, torni a casa, sei fisso, diciamo. Quando ti devi spostare cambi sempre, ti muovi, prendi l'autobus, Sì. prendi il treno, e prendi la nave, prendi l'aereo e arrivi di qua e arrivi di là, insomma è stancante ragazzi, cioè le prime settimane non la senti tanto, però Appunto, nel dopo corso 6 dei mesi, dopo 6 mesi cominci a sentire un po' il peso dello spostamento soprattutto, poi alcuni spostamenti sono più lunghi di altri, alcuni durano tante ore, abbiamo preso autobus di 24 e più ore, andatevi a vedere il video, c'è 19, 20, 25 ore insomma di pullman ragazzi, sì, pesante, sì. e quindi insomma è un po' faticoso, però dove dormire, devi pensare anche di programmare dove dormire, cosa mangiare, come spostarti, quindi sei sempre in programmazione, diciamo. Sì, sicuramente, sicuramente. E questo ci porta, io credo, al Sicuramente. punto 3, o punto C, dirsi Anche per il voglia, cane di casa, che è capisci? il lato invisibile del viaggio, ragazzi. Mentre poi li diciamo, noi questi vengono in sovraimpressione, perché è un montaggio, Che siamo smart. montaggio analogico. Vedi l'Instagram, no? Il paesaggio bello da cartolina. E questo non è solo il nostro canale, no, qualunque canale. Qualunque canale YouTube. Noi anzi cerchiamo un po' di farvi vedere poi effettivamente quello che succede davvero, Sì, no? sì, Quindi molte delle cose che mostriamo sono poi, non diciamo, c'è l'edulcorazione della patina. non è tutto bello. Vedete perché- pure insomma noi che andiamo in giro nelle barche, che ci piano gli schizzi, che dormiamo. Oggi ci siamo anche sistemati per fare questo video, ma di solito non è così, cioè ci vedete come... Beh, sistematimo, nella- insomma. insomma. Elena sta bene. No, anche tu. Però ecco, Ci siamo, come dire, quantomeno vestiti per fare il video, mentre un sacco di volte ci vedete nelle situazioni disastrate. esatto. Non è il disagio. nostro comunque un canale patinato, no? Quindi No. lo vedete, abbiamo 3 followers, forse anche proprio per questa ragione. Però comunque Però- c'è fatica dietro, c'è un editing. Esatto. Quindi il lato invisibile del viaggio è quello che voi non vedete. Quello che non vedete. E quindi che cosa è quello che poi effettivamente non vedete? Non ci è sono- sempre tutto perfetto. No, non è sempre tutto bello.
Ci sono giornate No. brutte, Ci sono giornate nelle quali siamo stati male. mamma mia. Eh, Anche recentemente. Anche recentemente. Ovviamente queste non le vedete in video. No, Quando stai male e stai fuori casa è più fastidiosa la è questione, brutto, perché sì. eh, A Chiang Mai c'è stato anzi un accenno nel video Sì, per di l'avevamo Elena che detto. stava male, quindi andate a recuperare il video di Chiang Mai. Non è tutto rose e fiori, va, per No, diciamo così. sintetizzare. E poi appunto un'altra cosa che volevo dire, io divento molto triste, soprattutto nel momento in cui devo lasciare un posto. Non so se questa è la sezione giusta per il lato invisibile del viaggio, però insomma Sì. io divento triste nel Questa momento non è in la sezione cui... giusta, però la possiamo mettere Non anche è? qua. C'è una dopo? Boh, non credo ci sia. Mi piace il posto dove arrivo, dopo un po' mi piace, e poi dopo io divento triste perché devo partire. Quindi i giorni prima del viaggio, o il giorno prima, o il durante, o quando poi riarrivo in un posto, sono sempre molto incazzoso e quindi è difficile starmi Sì, appresso. posso confermare. Va bene. Comunque, insomma, Altro Elena sul punto 3? punto 3, visto che hai detto questa cosa, Sì. è quando cominci a conoscere un posto e quando te ne devi andare. Esatto. Quindi noi, ogni posto nuovo che vai, posto che vai, usanza che trovi, però insomma devi capire come funzionano un po' i mezzi, come i posti dove andare a mangiare, cosa visitare, come muoverti, un po' le persone. Nel momento in cui cominci a capire queste cose è quando poi devi cambiare posto, e Esatto. quindi ti sei ambientato e ti devi riambientare da zero. E quello un po' comporta stress e si aggiunge insomma a tutto il resto, Sì, no? Al sì. fatto che devi fare delle giornate in cui devi soltanto cercare e ricercare dove andare dopo, devi prenotarti tutte quante le accommodation, i pullman, gli aerei nel caso in cui Gli prendi alloggi, l'aereo. Quindi sì, è tutte cose che naturalmente non vengono viste nel video, ed è la ragione per cui vogliamo parlarne oggi. Esattamente. Per aprire un po' le finestre. Sì, per fare un punto, come si dice, E cambiare l'aria. un riepilogo della Esatto. situazione. Questo ci porta al punto 4, 4. che è Quello cosa che si impara nel viaggio. Cosa impari davvero? Elena, parlacene, cosa hai imparato davvero Cosa in questo impari davvero? viaggio? Ma intanto ti conosci di più come persona, perché ti trovi in una situazione diversa dalla quotidianità e quindi vedi te stesso affrontare situazioni diverse, questo sicuramente. Un'altra cosa è hai più tempo per te, quindi anche oltre a conoscerti di più, diciamo, rispetto alle nuove situazioni, hai anche tempo per fare delle cose che ti piacciono, per riscoprirle, tempo che ovviamente quando lavori è tempo pieno. Poi voglio dire, noi questo stiamo quasi lavorando a momenti, perché il canale comunque è bene o male un lavoro non pagato, non retribuito, però Noi siamo dell'idea che il lavoro non deve essere per forza retribuito. Poi se è retribuito meglio ancora, però il quelli sono lavoro... gli hobby, Carmine. Ah, è giusto, ok. Allora è un hobby. Però se voi per hobbistica. esempio ci mandate dei soldi, diventa un lavoro, giusto? Esatto. Remember. O ci potete pure comprare un caffè, Esatto, un tè. esatto. Comunque, insomma, questo sicuramente, però ecco, puoi riscoprire cose che ti piace fare. Quindi, Esatto. per esempio, io... Cosa ti piace fare, Cosa mi Elena? piace fare? Io ho una passione per l'arte e il design. Questo dà un Spoiler piccolo alert. hint sul lavoro di Elena. Però diciamo negli ultimi anni quello che ho fatto mi ha portato ad allontanarmi un po' da questa passione, e quindi in questi mesi ho avuto modo di leggere, disegnare, insomma rifare alcune delle cose che mi piaceva fare prima, sempre comunque a tempo limitato, perché poi vai in giro, viaggi, visiti Chiaro. posti, fai lavori sul canale, fai riprese, a volte ci sono delle giornate di admin, quindi sempre diciamo a piccole dosi, però quando ti trovi... Si ritaglia Sì, quando ti trovi del tempo ti rendi conto di quello che ti piace fare, di cui magari ti eri scordato nel corso degli anni di lavoro, insomma. Quindi questo sicuramente. Tu, Carmine? Te No, che ti piace per fare? quanto mi riguarda, io ho anche riscoperto appunto quello slow pace nel fare le cose, no? Che a volte manca. Però in italiano, stiamo parlando in italiano. In italiano, quel passo lento. Un ritmo lento. Un ritmo lento nel fare le cose che appunto nel mondo di oggi molto spesso viene un po', no?
non si può, Manca. manca. E quindi appunto mi piace leggere, mi ritrovo molto spesso a leggere. Ho iniziato in maniera attiva a fare anche ginnastica, e questo da molti mesi ormai, quasi tutti i giorni, che era una cosa che non facevo più, non so se si vede, sto Che in figurino, forma ammazza. smagliante. E quindi quella è un'altra Sta in cosa. forma smagliante. Io sto in forma smagliante. E che appunto non si riesce nel tran tran quotidiano del lavoro, sveglia, dormi, mangia, repeat. E Punti quindi per insomma... chi coglie le citazioni comunque, che ne abbiamo fatta qualcuna già. E Se quindi siete sì. italiani coglierete queste citazioni. E quindi sì, insomma, il relax, poi vabbè, io faccio molto editing, molta videography, foto, che mi piace, insomma, ho una bella macchina fotografica comprata con risparmi e Con il sudore. di cui vado molto fiero. E quindi sì, tutte queste cose che appunto non facevo prima, quando effettivamente lavoravo e facevo una vita, tra virgolette, ordinaria. Sempre visto che siamo su cosa impari davvero, sicuramente impari a diventare più flessibile, cioè noi ti devi adattare dove dormire, cosa mangiare, cioè noi generalmente siamo un po', come si dice, particolari, Difficoltosi. difficoltosi, però quando sei in viaggio devi mettere da parte le difficoltà, cioè Sì. diciamo i capricci, chiamiamoli capricci, Esatto. e comunque lasciarti un po' più andare. Quindi ti devi un po' adattare. Una cosa per esempio che io personalmente ho imparato a fare è dormire ovunque, cioè io ho molta difficoltà a dormire, tuttora diciamo sugli aerei, con la mia paura dell'aereo, ragazzi l'aereo è sicurissimo però fa paura, io non riesco a dormire sull'aereo, però per esempio negli alloggi, qualsiasi alloggio adesso mi poggio sul letto, chiudo gli occhi e dormo, cioè è una cosa bellissima, una cosa che prima Ma non anche... riuscivo a fare. Esatto. Questa è È sicuramente una grande cosa. Sì. E per tornare un secondo su quell'essere un po' difficoltosi, io voglio dirvi ragazzi che noi l'unico, diciamo, punto fisso di quando abbiamo scelto i posti in cui stare è stato soltanto quello di non avere il bagno in condivisione. Io ci tengo a È dire un questa grande cosa. punto, un grande punto. Per il resto siamo stati veramente nelle peggio topaglie. Mamma anche. mia, Se cioè, erano sono stati per degli alloggi esempio, veramente spaventosi. mi viene in mente Hanoi, A noi forse è stato il peggiore di tutti, a noi in Vietnam. anche Ho Chi Minh è stata abbastanza drammatica la situazione in alcuni Mamma altri mia. posti. Insomma, voglio dire, la maggior parte ci è andata bene, comunque benino, tutto Sì, sì. sommato. Perché Soprattutto nel sud-est asiatico, perché comunque i prezzi sono economici e quindi Sì. ti puoi permettere di avere una stanza con un bagno annesso. Però il budget è sempre stato molto importante. Sì, per noi. sì. Per esempio, Siamo sempre stati l'ultima molto attenti. a Koh Tao è stato drammatico, per esempio, l'ultima dal ritorno alla Thailandia, perché faceva un caldo bestiale, non c'era il ventilatore, non c'era l'aria Mamma condizionata, mia. c'erano tutti quanti gli insetti, insomma, si stava male. Per il resto ci siamo abituati Ci siamo adattati su molto. tutto il resto, veramente su Sicuramente. tutto il resto, dal cibo al dormire, come dice Elena, a tutto quanto Anche il perché resto. uno poi vuole provare tante cose, no? Anche parlando di mangiare, cioè io sono molto attenta di solito, non mangio lo zucchero. Zucchero, Zuccheri carboidrati. aggiunti, vabbè, carboidrati limito, diciamo, roba non raffinata, però viaggiando ragazzi, cioè, bisogna provare le cose. Qua Esatto. in Turchia stiamo facendo il piano di baklava, per esempio, Qua in di Turchia dolci, stiamo perché mangiando che parecchio. fanno la pizza, il pane, i dolci, cioè è una cosa come per una persona che visita l'Italia un po'. Poi dipende dal posto, appunto in Indonesia, per esempio in Malesia, non ci ispirava tanto il cibo Sì. per qualche ragione, e quindi Sì, in quel periodo c'è siamo stato diventati... detto che da mangiare è buonissimo in Malesia, io ragazzi proprio... Non ci è piaciuto, ma forse abbiamo pure sbagliato noi i posti. Sì, sicuramente. Quindi siamo diventati secchi quel periodo, adesso in Turchia Adesso abbiamo ripreso tutto le tutta quanta pide, i kebab, insomma di tutto e di più. vabbè. Però vabbè, ci sta. Comunque va bene, questo io Vuoi aggiungere direi... qualcosa o abbiamo Ma chiuso? io direi che il punto 4 l'abbiamo sviscerato. Cosa perdi per strada? E questo l'abbiamo un Comunque, po' forse... questo l'hai detto, incontri realtà e persone che ti mettono in discussione. Cioè, vedi nuovi punti di vista, abbiamo incontrato tante Sì. persone durante il nostro percorso. Abbiamo menzionato prima Federica e Claudio, che salutiamo, Sì, salutiamo. che abbiamo incontrato a Koh Yao Noi, Sì. Abbiamo che tra incontrato- l'altro c'è un video che è uscito settimana scorsa, e siamo su Koh diventati Yao Noi, molto amici. Claudio e Federica nel prossimo video forse. Esatto. Siamo E ci diventati siamo amici. poi dopo visti, incontrati anche Sì. in insomma su Skype, come si dice. E quindi Però diciamo, abbiamo incontrato anche poi altre persone che avevamo invece conosciuto solamente su Zoom, Questo quindi è abbiamo vero. avuto modo di incontrare persone per il mondo che avevamo
conosciuto solamente in maniera virtuale. Esatto, e Però l'abbiamo poi ecco, incontrati io fisicamente. su questo punto, già che ci siamo, volevo Sì. aggiungere un'altra cosa che invece mi è venuta in mente. Un'altra cosa che impari davvero è cioè non dare retta a quello che dicono le persone che non sono state nei posti. Questo è vero. Questo è un Questo è un punto buon che, punto, che un voglio sottopunto. Quando siamo venuti in Turchia ci è stato detto: la Turchia è sporchissima, Istanbul è una città sporchissima. Cioè, raga, siete stati a Roma? Cioè, è meglio di Roma. Ci hanno parlato male di molti posti, anche Molti in Vietnam, posti, cioè, giustamente cioè, se uno non conosce o magari quello che vi viene detto, noi cerchiamo di documentare la realtà dei fatti, poi ci potete credere perché effettivamente c'è. quando sentite dire una cosa, non ci credete No, al 100%. andate a vedere voi. Andate in quel posto e rendetevi conto voi della situazione perché tante volte le cose non sono proprio come vengono No, dette. io Questo- voglio dire una cosa proprio sulla Turchia, visto che siamo in Turchia. Non so se la bandiera entra nel video, ma c'è La faremo un'ospitalità dei turchi che è una cosa incredibile. Noi più di una volta ci hanno offerto le cose, ci hanno portato in giro. Proprio guarda, un popolo veramente fantastico. Se dovete scegliere un posto dove venire, venite in Turchia. Cioè, sì, una grande ospitalità. Questo è sponsorizzato dal governo della Turchia, questa cosa che sto dicendo che ci dà i soldi sotto Sì, banco. sì, ha voglia. Stanno a pagare bei quattrini. Poi, punto 5. Mamma mia, qua dobbiamo sbrigarci. Stiamo un po' Quasi finito, ragazzi. Vedetevi questo video mentre appunto bevete un caffè oppure non so, abbiamo detto già in un altro Vabbè, video, mettete questo- i bambini davanti. Siete dei bambini. Così Secondo me imparano questi sono video qualcosa. proprio bambini Educativi. educativi. Questo Cosa l'abbiamo perdi per toccato un strada? po' Questo l'abbiamo un po' toccato questo punto e io vorrei però aggiungere Vai, una aggiungi una cosa saliente. una piccola cosa su questo punto e si ricollega proprio a quello che abbiamo appena detto, cioè dei rapporti interpersonali che purtroppo diventano a volte superficiali. Io Sì. vorrei toccare proprio un touch su questo punto, cioè come un po' di rapporti usa e getta nell'ambito del viaggio, cioè va bene finché stai là quel Sì. giorno, il giorno dopo, fra 2 giorni, poi vai via. Anche se non sempre, Non cioè ci sono sempre. eccezioni come abbiamo detto, c'è anche un altro ragazzo che abbiamo conosciuto con il quale ci rimaniamo in contatto, però molte volte, soprattutto le persone del luogo, Salutiamo il maestro Phil se ci sta vedendo. ci sta vedendo, però soprattutto le persone del luogo poi sono persone con le quali scambi due parole, ti fai una Esatto. chiacchierata, poi a volte ci è capitato di scambiarci il numero. Infatti abbiamo scambiato il numero con degli esercenti, con dei signori che avevano bar, ristoranti, signori gentilissimi e poi Sì, appunto perché poi con un barbiere, amicizia ha un fatto po'. amicizia, un barbiere a dove stavamo? A Izmir. Però sì, appunto, ti ripeto, questa è la cosa Ti che ripeto a chi? a voi che ci guardate, Allora vi ripeto. vi ripeto, A te che ti ci dispiace, come si ricollega a quello che ho detto prima, ti dispiace perché come quando stai in un posto, hai imparato a conoscere, sai dove prendere il Sì. tè, il caffè, dove andare a mangiare, parli col tizio, col locale, poi Comunque, parti, non sono li vedi persone più che devi salutare comunque, che sai che probabilmente non rivedrai più. e quindi questo ti lo perdi dispiace per un po'. strada. Sì, te lo perdi Questo per me lo strada. perdo per strada e ti torna un po' quel discorso di Sì. prima. Dai, punto 6. Punto 6, il nostro Dai. punto di vista dopo 6 mesi. Allora, dai, vabbè, qua io questo proprio lo vorrei dire proprio in due parole, molto Dai, rapido, veloce. molto rapido. Quick. A me boom, a me sta piacendo. È piaciuto il viaggio e sta continuando a piacermi. Sono molto contento di questa esperienza, sono contento che l'abbiamo fatta quasi contro tutto, quasi contro tutti. Cos'è sto slogan? Questo è Berlusconi nella discesa in campo. E quindi niente, sì, bello, cioè non è sempre facile, naturalmente come per tutti i motivi che abbiamo detto, però il viaggio è bello e io vorrei che non finisse mai. Questa è la mia posizione su questo. E questo è tutto quello che ho da dire su questa faccenda. Questa è un'altra citazione. Tu Elena che dici? No, a Hai degli me, insight a me for piace us? Insights, a me anche sta piacendo il viaggio, è uno stile di vita che mi piace. A volte mi manca un po' più di stabilità, questa cosa l'abbiamo già detta, cioè mi piacerebbe poter avere una situazione dove so che è quella e un po' più che altro un po' più di ritmo. Il complesso mi piace, sono contenta di essere stata in tanti posti diversi e di non aver finito ancora, insomma, Esatto. continuerei. Finché si può si continua. Va bene, io direi che abbiamo coperto tutti quanti i punti. Ora sta a voi
Ragazzi, sì, che portiamo cosa... questo video al termine. Domande per voi. Vi è mai capitato di sentirvi a casa in un posto che non era casa? O di non sentirvi a casa vostra. In un posto che era casa? Quindi Esatto. rispondeteci, commentate. Tra l'altro su questa cosa uscirà poi forse un altro video. E questo si collega Se lo di volete nuovo, vedere, fateci sapere. Esiste un fenomeno proprio che si chiama Cultural dislocation. sì, che forse in italiano si traduce proprio una dislocazione culturale. Non lo sappiamo. Probabilmente. Però insomma, in sostanza è la sensazione di non appartenere in nessun posto. Se Ma volete saperne di più, probabilmente fatecelo sapere. sì, ne parleremo più a fondo. Esatto. Però insomma, Carmine voleva concludere con delle domande per voi. Scusa Carmine. No, l'ho fatta questa. Raccontateci le vostre esperienze nei commenti. Fateci sapere cosa ne pensate. Se avete delle domande, se vi interessa sapere altro che si può rivelare. Ciao. Grazie di aver visto il nostro special. 6 mesi in viaggio, Roots Remotely. Carmine. Elena, presente. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazzi. Ciao. Comunque non so se vi siete accorti che questo video era in italiano, cioè. Se vi piace in italiano, mischieremo video in italiano e in inglese perché molti l'abbiamo fatti in inglese, però se vi piace anche questa lingua, fatecelo sapere.